La sei scopata? Tu? È mio marito. Lei è un'amica. Per tutta la vita hai fatto sesso alcolico tu. Bevi e scopi. Veramente io e te facevamo l'amore a tutte le ore, soprattutto la mattina. Io la mattina non ho mai bevuto. Riccardo dov'è? E Dorme. tu che ci fai qui? Intendevo Questa è casa mia. Sei qui in cucina. una cosa strana tu. Stai qui da settimane, sei sbronzo, sono le 4 del mattino, ti sei scopato una ragazzina in 20 secondi. Non sei riuscito nemmeno a stare a tavola con persone normali. Normali, normali, che mi guardavano e mi trattavano come uno sfigato di merda. A te questa gente ti ha sempre fatto schifo? Senti, sfigato ti ci sei sentito tu. Perché appena una cosa esce fuori dalla tua zona del cazzo, pensi di avere tutto il mondo contro. Guarda che nessuno ce l'ha con te. Bastava rispondergli a tono, con un po' di palle si sarebbe sistemato tutto, non che scappi come un ragazzino. Grazie delle palle, grazie del ragazzino. D'altronde anche quando stavamo insieme mi dicevi che ero un ragazzino. Io volevo stare con te per sempre. Però oggi sono felice di non aver rischiato, guardati. Si è trasformata in tutto quello che non volevi diventare, depresso nel tuo paesino, a Senti, bere. fanculo per favore. Tu non lo sai come saranno andate veramente le cose. L'inferno che ho passato quando ci siamo lasciati. Ho passato tutto questo tempo da solo come uno stronzo, a lanciare i sassi nel mare di Cecina. Ma sei tu che hai creduto di dovermi separare dal resto della tua vita? Tu pensavi che fare l'artista e avere una donna fosse troppo poco da rockstar. Al limite da popstar. Non hai mai capito che non ero io il nemico, Nick. Ma tu mi dicevi, Franca, guarda il cielo, io voglio vivere sempre lì, sulle nuvole, non voglio scendere per terra mai. Io ti guardavo e ti sorridevo. Noi eravamo già lì, Nick. Non so se sei cascato. Buonanotte.